Ciao a tutti! In questo video vi mostrerò come realizzare questo look. Spero che il video vi piaccia. Ciao! Utilizzo la matita Sabbath di Urban Decay come base cremosa e la applico all'angolo esterno e all'angolo interno dell'occhio. Sfumo con un pennello a penna e allungo la sfumatura verso l'esterno per iniziare a dare la forma che voglio che abbia il mio look finito. Con l'ombretto Narciso di Nabla mi aiuto a sfumare i bordi della matita e creo un po' di profondità nella piega dell'occhio. Con un pennello più piccolo e denso applico Under Pressure all'angolo interno e all'angolo esterno dell'occhio. Utilizzo l'ombretto prima asciutto e poi bagnato con semplicemente un po' di acqua per intensificarne l'effetto. Utilizzo lo stesso pennello per applicare Cleo, che è questo fantastico ombretto dorato. Lo applico al centro della palpebra mobile e anche in questo caso utilizzo il pennellino prima asciutto e poi bagnandolo semplicemente con un po' di acqua per aumentare l'intensità del colore. Come fondotinta utilizzo l'All Matte Plus di Catrice nella tonalità 020 Nude Beige e lo stendo con la mia Beauty Blender. Il correttore è il Liquid Camouflage di Catrice nella tonalità 020 Light Beige. Lo applico nella zona del contorno occhi, sul mento e al centro della fronte. Fisso tutta la base con la cifra surreale di Neve Cosmetics. Applico la matita Sabbath di Urban Decay nella rima interna inferiore e superiore e sporco anche le ciglia inferiori per creare una sfumatura più intensa. Al centro della rima inferiore applico un po' di dorato per replicare l'effetto che abbiamo anche sulla palpebra superiore. Illumino l'angolo interno con un ombretto opaco color panna e poi piego le ciglia e applico il mascara. Come mascara utilizzo il Ciglia Sensazionali di Maybelline. Riempio le sopracciglia con la matita Eyebrow Sculpt di Kiko nella tonalità 01. Sugli zigomi utilizzo Kendra di Nabla, sempre parte della collezione Mermaid, e lo utilizzo sia per scaldare l'incarnato sia per dare un po' di definizione e colore alle mie guance. Il rossetto è Closer, sempre di Nabla.